Bello, non vedo manca scala Parola, parola, parola Qua sono le scala, qua Che faccio in me scala? Grazie. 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 Veo duele. Noi. E se accendi troppo non ti prendo. Pepe aspettami. Vai. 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 E che puoi fare? Sempre. No. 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 Vai. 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 E vai. Scendi da giù. No. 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 meno male che non c'era lo sgarruppo meno male che non c'era lo sgarruppo però Fefe si è buttato subito non c'era lo sgarruppo non c'era lo sgarruppo sei caduto al principio piano piano è una vita dice qua perdo fido come facciamo qua ho fido